Eccolo lì! Allora, siamo d'accordo? In cambio di questo dispositivo il gruppo potrà accedere a questi altri mondi in modo da poter proseguire i nostri studi scientifici? Sì, ma fino a quando starete qui dovrete rispettare le mie leggi. D'accordo. È ora di parlare del nostro futuro, caro. Se ti riferisci a come uscirò da qui e trasformerò il tuo esercito di idioti, macchie sull'asfalto, sono tutto orecchi. Sto parlando di noi due insieme per tutta la vita, stupido. Io sarò la tua regina e tu il mio re. E vivremo felici per sempre. Donna, sei una svitata. Non è possibile. Non ti sposerò mai. Non hai scelta, caro mio. Ora, io ti... Dimmi anche mio. Io... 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 Io ti... Io ti amo. Io... Ma fammi il piacere, sarge a costi migliori. Come vedi, non ci sono dei fucili puntati su di lui. Mi vuole sposare. Niente ha fatto. Oh, sì, dolcezza. Amo a me, non te. Immaginati, io e il Sergente Hawk regge la regina per sempre. Vieni, per dimostrarti che non c'è cattiveria, ti consentirò di osservare questa magica occasione. Tu e Sarge sposati? Ora, se mi permetti, devo andarmi a preparare per il mio matrimonio. Dov'è Leo? Il tuo micetto? La tua curiosità... come dire... l'ha portato alla morte. Leo? Leo! Sarge... Leo... cosa ho fatto? Ehi, mi vedi, ragazza? Sei Vicky, vero? Vicky Green? Sì, ma... tu sei il mago che abbiamo salvato. Come mi hai trovato? Te l'ho detto, l'ho fatto io, specchio magico, vero? Ci ho lasciato dentro qualche segreto prima di consegnarlo. Senti, devi uscire di qui! Il tuo mondo è in pericolo! Oh, no! Papà! Dobbiamo trovarli! Mi senti? Dobbiamo! Lei è tutto per me! Papà, sono qua! Non ti può sentire, ragazzina! Devo raggiungere, Sarge! Lui saprà cosa fare! Ma... come interrompo quel matrimonio? Tu, sergente, è sotto un incantesimo. È solo un bacio del suo unico vero amore lo può salvare. Stai scazzando, vero? No! Io sono un mago e tu sei intrappolato in una prigione! Così funzionano queste storie! Vieni! Conoscevo gli Othog! Vanno gli Othog! Vieni a fare caldo lì, eh! Abbasso di vera! Vuoi parlare di cello? E' meglio che sai fare, capatino! Pensavo che forse errate la giugla! Ora forse errate la giugla, eh! Oh! Oh! Ma che sono! O è la mia cultura? Vediamo! Vediamo o lì! Bisogna! Una stessa! Trattavate! Di soli! Viagrappolato! Spero! Di soli! Sai! Spero! Vieni! Viagrappolato! Vediamo! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.